ragazzuoli è appena uscito il primo doppiaggio sul secondo canale e mi raccomando fateci un salto e commentate iscrivetevi e fatemi dire un bel nice Tu almeno te la passi meglio di me. Divertiamoci ancora un po', perché non diamo loro almeno la chance. Non ce ne frega un cazzo, ma Crash ha parlato. Crash ha parlato. Wow. Siamo morti. Gli altri invece sono caduti di sotto? Uh, che è questo? Ho raccolto una porta. Uh. Fatoglismatiche. Oh no. Ah bene, devo pure prendere così. Che figo sto livello. Che succede se li prendo tutti? No! No, ne ho mancata una! Cazzo! Ah, cavolo. Qualcuno li tiene come animali da compagnia, ma io preferisco i raccini. Il totale di queste rocce sarà... È praticamente il totale delle mie morti. Se non di più. Eccoci. Crude. Ok. Pausa. Oh, oh! Neanche una pausa? Cazzo. Che hanno solo due punti vita? Penso che aumenteranno, però... Non penso che posso colpirli... Eh... Cazzo. È tosta perché non ci sta nessuna roccia ferma. Solo questo. Oddio. Eccoci! Il cucciolo smarito è tornato a casa. Uff. Felice. Eh... Che devo fare? Eh... Qui non ci posso andare. Ah, ok, ok, ok. Uh! Uh! Hanno mantenuto il suono dell'insentrilogy. Aiuto? Detto proprio con un tono cattivissimo! Oh, tesorino! Bastarda! Tutto qui? Oddio! Oddio! No, è troppo! Corri Crash! Corri, porca di quella puttana! Il vecchio ci ammazza! Aiuto! Che cazzo? Non mi... Sono sconvolto. Oddio, ok. Tutto così? Guarda, lei era più pericolosa Perché mi spaventava in mezzo Corri Che diavolo Accidenti a voi Vendicoot Già fermati? Siamo fortissimi Ho soltanto corso Li rivedremo Pochi morti E vabbè ragazzi Poi, mi sono divertito ma Il mio biglietto di ritorno? Giusto Ora che finalmente hai tutto a posto Ti porteremo dove vuoi E quando vuoi Ma dopo un riposino Per ora posso portarvi solo fino alla capitale culinaria Dell'intero universo Neon City Immagino che li rivedremo Gli entropi E quel dirigibile Credo che li rivedremo Ma comunque per questo episodio è tutto Ho zero vite? Seriamente ho zero vite? Merda Vabbè ragazzi Noi ci vediamo al prossimo episodio Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti